quattro pesanti come un colpo a cesare quel che di cesare a dio quel che di dio ma uno come me dove potrà ficarsi dove mi si è apprestata una tana se fossi piccolo come il grande oceano mi leverei sulla ponta dei piedi delle onde con l'alta marea carezzando la luna dove trovare un'amata uguale a me angusto sarebbe il cielo per contenerla o se io fossi povero come un miliardario ciò cos'è il denaro per l'anima un ladro insaziabile sannida in esso all'orda sfrenata di tutti i miei desideri non basta l'oro ma di tutte le californie se io fossi balbuziente come Dante o Petrarca accendere l'anima per una sola ordinarle coi versi distruggersi in genere e le parole il mio amore sarebbero un arco di trionfo pomposamente senza lasciar traccia vi passerebbero sotto le amanti di tutti i secoli così così silenzioso con il tuono gemerei stringendo con un brivido il decrepito eroma della terra se ullerò a squarciagola con la mia voce immensa le comete torceranno le braccia gli ammeggianti giotandosi a capofitto dalla malinconia coi raggi degli occhi rosicchierei le notti se io fossi appannato come il sole che bisogno ho io da beverare con il mio splendore il grembo dimagrato della terra passerò trascinando il mio enorme amore in quale notte delirante malaticcia da quale gulia fui concepito così grande e così inutile l'amore l'amore